Mamma, bravo, bravo. Mamma, bravo, ancora di più, mamma, mamma, bravo. Ancora di più, ancora bene, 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 mamma, come? Sei l'angelo, bello, glielo diamo anche a Lulù, anche a Lulù, amore, a Lulù, una cosina. A Lulù, una zampetta, grazie. A Lulù? A Lulù, una zampetta, grazie. Che dice, Zappi, che dice, amore? Che dice, mamma, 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 quanto è bello. Come dice? No, Zappi, devi dire mamma, così, mamma. A Lulù? A Lulù? A Lulù? A Lulù? Bravo, sì. A Lulù? A Lulù? A Lulù? A Lulù? A Lulù? A Lulù? Sì, bravo. Zappi, grazie. come come z bravo bravissimo bravo bravo basta basta